Anche oggi abbiamo portato a casa la pelle, come si dice, come il Dio Seve dice così. Anche in cui abbiamo portato a casa la pelle. Senti come canta! Si sta sgonzando la ruota eh! Perde la valvolina! E' da cambiare! Ormai... Poi rimane dura! Sono le sue originali! Avete detto allora che è nuova davvero quella moto qua! Mi sembrava a me! Guarda l'anno, è 2005! Tu sfigurati! Qui sono secche! Ascolta adesso usciamo in strada però e non gli facciamo fare la discesa! No no fai la strada! Dai! Quella lì è franata via stasettimana e che ha fatto l'acqua eh! Perché prima c'era proprio il pezzettino che scendeva! No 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 no! Ehi! Ok! No no no! So no! Me ne ha vadovo! dopo vediamo, tienila su un pelino e lasciala andare vai, vai, vai lo stesso vieni al minimo, vieni al minimo che legge vai, poi usciamo in strada vieni qua